Facciamo squadra e stoppiamo il bullismo. Chi bullizza è un perdente a tavolino. We're basketball players. We block bullies. Attaccare su social è da perdenti. Stop al cyberbullismo. Pallacanestro Forlidici stop al bullismo. Sport batte bullismo 1000 a 0. La pallacanestro vince 1000 a 0. Sport batte bullismo 1000 a 0. Basketball beats bullismo. Sport batte bullismo 1000 a 0. Sport batte bullismo 1000 a 0.